Questa raccolta poetica di Massimiliano Marrani non può far altro che colpire. Il poeta, designer, illustratore e pittore surrealista, dotato di una tecnica straordinaria, in Largo nella città, raccolta pubblicata dai guaderni del Bardo Edizioni, riesce a creare un equilibrio perfetto tra musica e immagine, dimostrando un'eccezionale rapidità di montaggio, detto in termini cinematografici, dal concreto all'astratto per poi ritornare alla realtà, ma questa volta rivelata nel suo significato più profondo. La sua è infatti una scrittura in cui il suono dipinge in maniera iperrealistica e allo stesso tempo simbolista una realtà nuda, scarna, amara.